A Barcellona Pozzo di Goto emergono i dati relativi agli eletti al Consiglio Comunale. Anche nel civico consesso il nuovo cittadino Pinuccio Calabro potrà contare su un valido supporto. Tra le liste che sostenevano il candidato del centrodestra, quattro sono i seggi che si è giudicata Forza Italia, con l'onorevole Tommaso Calderone, i tre assessori uscenti Angelita Pino, Angelo Paride Pino e Tommaso Pino. Quattro posti in Consiglio Comunale anche per Diventerà Bellissima, con Ilenia Torre, Carmelo Giunta, Agostina Recupero e Giampiero La Rosa. Nella lista azzurri per Barcellona sono stati eletti Gianfranco Benenati, Carmelo Pino e Fabiana Bartolotta. Due consiglieri se li sono aggiudicati, Fratelli d'Italia con Sebastiano Miano e Melangela Scolaro. Noi ci siamo con Giorgio Catalfamo e Antonella Lepro e prima il territorio con Rosario Catalfamo e Francesco Perdichizzi. Un consigliere ciascuno avranno Alleanza per Barcellona con Cesare Molino, Barcellona al centro con Stefano Lamalfa e la lista Calabro Sindaco con Carmen Zarcone. Per l'opposizione siederanno in Consiglio Comunale il candidato sindaco perdente Antonio Mamì, Raffaella Campo e Gabriele Sidoti di Città Aperta e David Bongiovanni per il Partito Democratico.